Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo video. Oggi voglio portare un video che avevo già portato con la Z650. Come avete letto dal titolo, sarà il pure sound originale della moto. Ho installato un microfono vicino allo scarico, sperando che sia uscito qualcosa di decente. Ora cerchiamo 2 o 3 curvettine belle per farle sentire bene.